Flash Kids Oh, Cermilion si evolve! Ciao Wow, ma tu parli! Non sono ritardato, Ash Oh Finalmente sarò in grado di battere Gary con te al mio fianco Vaffanculo, Ash! Vaffanculo! Ma sei il mio Pokémon Sono una lucertola australiana! Sono una grossa lucertola australiana! Guarda, Ash, sarò onesto con te Voglio solo giocare alla Xbox e sballarmi Penso sia reciproco, no? No Tu sei il mio Pokémon Se ti dico di saltare, mi chiedi quanto è in alto? Cominci davvero a rompermi il cazzo, Ash Te lo dico davvero, amico Farei meglio a sciacquarti la bocca, idiota! Ok, ciao, Rizard Penso sia ora di rimetterti della Pokéball Non osare toccarmi! Guarda che grido Guarda che grido fortissimo, Ash! Ok, ciao Forza d'incudo! Entra dentro! Basta cazzeggiare, stupido Ash Claffarri, io scelgo! No, ma che cazzo! Ho appena arrostito quel tizio, Ash! Me le hai fatte girare e l'ho ammazzato! Te l'avevo detto di non rimettermi nella Pokéball Io te l'avevo detto! Ma io, ma io, io non volevo! Che cosa facciamo, Ash? È solo colpa tua! Sei tu il mio allenatore! Perché non mi hai allenato, Ash? Sono, sono un drago! Non puoi far fare a un drago tutto quello che vuole! Riprendi il controllo! E ora, e ora che succederà? Ti, ti dovranno abbattere! E io andrò in prigione! Hai fatto un omicidio, Ash! Cioè, io sono, sono tipo il tuo cane! Bau, bau! La museruola! Ash, che stai facendo? Chi chiamo la mamma? No, momento, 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 Ash! Rilassati! Ho appena, ho avuto un'idea! Ho appena avuto una grande idea, ok? Grazie! Grazie a tutti.